Il mio amore, il mio amore, il mio amore! Continueremo tutti insieme a combattere questa battaglia di democrazia e di libertà. E tutti insieme riusciremo a vincere e a cambiare il nostro paese, facendolo diventare un paese dove i cittadini non abbiano paura di trovarsi senza colpa in carcere, di vedere calpestata la propria esistenza e la propria libertà. A tutti voi un grande abbraccio, grazie ancora di cuore. Negli anni che ancora mi restano, non dimenticherò mai questa giornata e questo vostro abbraccio. Grazie, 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 grazie a tutti.